Ah, allora, ecco qua Uuuuh, guarda, posso fare una cosa che a mezzanotte Prendiamo e stappiamo questa No Hanno mentito allora, è vero L'hanno usata loro la mella d'oropi E allora sono stati anche loro a rubarmi i diamanti, sicuro Ciao a tutti ragazzi, sono Kendall E benvenuti in questo nuovissimo video del mio canale Questa mattina mi sono svegliato con tipo 100 messaggi da parte vostra Dicendomi Kendall, due youtuber ti hanno fatto uno scherzo E io conosco bene questi due youtuber Sono sicuro che si tratta di Emerald e di Bella Faccia Perché mi avevano chiamato una settimana fa Dicendomi che erano nel mio mondo E adesso io sono veramente curioso di vedere che cosa hanno combinato Perché Emerald ha caricato un video Nel mio mondo Con Bella Faccia Dove mi facevano uno scherzo Il fatto è che io non ho trovato niente di troppo strano A parte tutti quanti i miei minerali spariti E una mela d'oro OP Però loro hanno giurato che non sono stati loro Quindi sicuramente è stato qualcun altro Mi raccomando lasciate un bel mi piace per questo video Perché io al momento sono ancora senza internet Quindi dovrò utilizzare il 4G del cellulare per guardarlo Che significa che consumerò molti dati Però se voi lasciate un mi piace a questo video Allora ne varrà sicuramente la pena Ah e scusate se vedrete molto il riflesso negli occhiali dei monitor Però purtroppo non ho ancora le luci professionali Che mi tolgono il riflesso dagli occhiali E quindi per adesso ragazzi ci dobbiamo accontentare Facciamo uno scherzo a Kendall nella sua vanilla Ora io sono veramente curioso di vedere che razza di scherzo hanno fatto E soprattutto se è uno scherzetto innocuo Oppure se sono stati cattivi Ahi bella faccia Bella faccia ci sei? Ci sei? Ahi sei a casa? Ok Ma chi è? Sei a casa? Nonna sei te? Ma che ci fai ancora qui? Cioè ormai è stato Dobbiamo andare in vacanza Non ho ferie Noi ci ce le prendiamo alle ferie Veramente? Ma non ho ferie cosa che sei andato in vacanza due settimane fa? Bella faccia sei un bugiardo Sì e ti porterò in un posto bellissimo Alle Hawaii Sì Ed è tutto pagato Alle Hawaii spero Più o meno Più o meno Vado a fare le valigie Sì fai subito le valigie Fai subito le valigie Prendi tutto Prendi tutto Tra l'altro ragazzi vi ricordo che sto indossando il merchandise migliore del mondo E se lo volete comprare link in descrizione Ti porto subito in un posto bellissimo Sì Le Hawaii Sì Ah giusto naturalmente ragazzi andiamo in vacanza Non assente che ci portano tutti i nostri inventari Tanto lì è tutto pagato Quindi posso un attimo il mio inventario a casa tua ok? Sì sì fai pure Perfetto Perfetto siamo quasi arrivati Sì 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 Quello è il mio mondo riconosco il fiume Sì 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 Ah guarda questa qui è la nostra casa delle vacanze Ma scusa ma queste non sono le Hawaii Più o meno Sono meglio Meglio delle Hawaii Ma siamo alla casa delle vacanze di Kendall scopati Quella è casa mia È una impressione Il mio mondo Ti ho promesso le Maldive Le Hawaii Allora tu devi sapere una cosa Visto che Kendall non c'è in questi giorni Ha lasciato il suo mondo di Minecraft Sapete perché non c'ero? Perché mi stavo trasferendo Adesso sono nella casa nuova infatti Per questo non vi voglio fare vedere troppa roba Però sì sono nella casa nuova Kendall non c'è Kendall non c'è Chissà perché Sto dito Beh è un pochino come Presente quando Nel film americani I genitori vanno via di casa Per un filo di settimana E i figli fanno i mega party Ok ok Esattamente Questa sarà la nostra casa Per il nostro party Ok Per le nostre bellissime vacanze Quindi tutta No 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 Non ho capito bene Vogliono utilizzare la mia casa Per fare un party La nostra Sì è in realtà Tutto il suo mondo è il nostro Fatti allora dobbiamo Oh ma è tutto il suo mondo è il nostro cosa? Dobbiamo invitare qualcuno Ma si arrabbierà un sacco Beh mica lo scoprirà Ok Ah invece l'ho scoperto Invece l'ho scoperto Eccoci qua Allora che cos'è Da bella faccia perché Ah no quella è una vecchia storia Ah vabbè No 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 Quelle quelle no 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 Meglio non toccarle Quelle Vieni qui Ok Tra l'altro Emerald c'ha ancora La mia armatura In nederite Che l'ha presa dal mio mondo Ce l'ha ancora nell'inventario Lo vedo eh Emerald me la devi ridare Ok arrivo arrivo Ok Ah Allora Ecco qua Uh Guarda posso fare una cosa che a mezzanotte Prendiamo e stappiamo questa No Hanno mentito allora È vero L'hanno usata loro la mella d'oropi E allora sono stati anche loro a rubarmi i diamanti Sicuro No è vero Mi sa che si arrabbierà un sacco Sì Noi non ce la teniamo dai Ok va bene Poi Prendiamo Vabbè Forse non l'hanno mangiata dai Gli do il beneficio del dubbio Magari l'hanno rimessa a posto Dei paninetti Un pentino di No ma fate come se fosse nel vostro mondo Cioè prendete tutto quello che vi serve Tranquilli Cioè è soltanto il mio mondo Ci ho messo solo quattro anni A prendere tutta quella roba Ma guarda un po' Ma guarda un po' Guarda quanta roba Sì sì c'è un sacco di roba Tutti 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 Allora facciamo così Tu prendi E io vado a dare gli inviti in giro Magari qualche Ok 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 Allora ragazzi Prendiamo qualche oggettino Che ci può tornare utile per il nostro party Questo interesse Il mio piccone fortuna 3 Ecco dove era sparito Santa Non prendergli troppa roba Che sennò se ne accorgi No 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 tranquillo E qua sotto cosa c'è? È un'essenzione vuota Non lo so C'è il magazzino Perché hai preso la gelatina? Hai preso le caramelle? Sì le caramelle Ottimo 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 Cosa altro manca? Secondo me abbiamo tutto Ma secondo me Sì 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 Dai abbiamo Tu hai preso poca roba tanto Non è che avrei preso No non ho preso tanta roba Cioè vogliono fare la festa E non prendere i razzetti Prendere i razzi Quillo no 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 Vogliono cambiare la mia casa delle vacanze Ma come vi permettete? No ragazzi ovviamente non sono arrabbiato Cioè non hanno fatto niente di male Capisco che è uno scherzo State tranquilli E soprattutto non andate a odiarli Cioè è uno scherzo Ci sta Siamo amici Siamo youtuber Non hanno fatto niente di male Abbelliamo per bene tutta la casetta Ecco Abbelliamo per bene tutta la mia casetta Poi vado Poi vado a controllare Vado a vedere se è ancora così O se l'hanno ripulita Ok Mettiamo questo È fantastica questa Sì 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 La abbelliamo per bene Ok di sopra Vado di sopra Sì sì Anche infatti qua sto cercando di abbellire tutto quanto sopra Il viola ci vuole Sì Distruggiamo tutto Come se fossero palloncini questi Ok Questi sono i palloncini Sembra una festa di compleanno sorpresa Sì è un party Ok secondo me possono un pochino bastare Ora Un party? Ma andò vai? Allora una cucina Ma possiamo inventarla? Ma cosa possiamo inventarla? Guarda ci penso io Ecco qua Una cucina dove la vuoi? Ah dove vuoi tu Che cos'è quel blocco? Che cosa c'ha in mano per la faccia? Clown hai presente? Ah sì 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 Il clown Giusto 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 Vai chiama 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 Cioè ma il clown sarei io Mi chiamano clown? Ma cosa? Vabbè chiamalo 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 Che ora gli dico di venire? Ma anche fra un quarto d'ora Ok Pronto? Ma fra che c'è? Ah ascolta Sono qui con Emerald Nella tua casa delle vacanze La stiamo un po' abbellendo Ti volevo dire Dov'è che tieni i fuochi d'artificio? Perché Io tra l'altro ragazzi Vi spiego cosa stavo facendo Quando mi hanno chiamato Ero impossibilitato Entrare nel mio mondo Perché stavo montando la scrivania Mi ero appena trasferito Hanno approfittato Del fatto che io fossi fuori in casa Per una settimana Per fare questo scherzo Dai i fuochi d'artificio Su Dove sono? Erano nella Nell'ender? Ok dai Ci sentiamo dopo No no Ok ciao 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 Te l'hai detto? No allora il clown in pratica non viene Il clown Ma perché mi chiamo del clown? Che è sta cosa? Un nuovo moda Ho la mente che i fuochi d'artificio Mi avevano detto che Li tenevano nell'ender Però Dovrò andare Non è vero Li tengo nella cesta Certo certo Sì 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 Gli ho chiesto a Kendall dove li teneva Ha detto che non lo sapeva Arrivo subito Va bene va bene va bene Io ti aspetto dai Nel mentre gli osserva qualche invitato Ok Emerald Sì C'è un problema Non so se hai sentito Ma io da tre giorni Che non dormo Come? Vieni a dormire subito Allora dormiamo Dormiamo Cioè ma quante volte è entrato Bella faccia nel mio mondo In questa settimana Ehi Phantom Eccolo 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 Entra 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 No Non è entrato Cavolo sai che è bello Oh sai che è bello Con i phantom in casa Certo ovvio Cosa bello Nella casa Venite qua Venite qua Phantom Siamo qui Uri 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 Dentro Dentro No Ho un'idea Ho un'idea Hai un'accetta Un'accetta Ti faccio dire una cosa Ma cosa stai facendo Cosa stai facendo Allora sto facendo una cosa bella Aspetta Il genio all'opera Sì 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 Ma non si passi di lì Eh un momento un momento Di qua Opla Vedo la soffitta Ok non ci sono più i ragni Saranno morti È sporca? È un poco forse Beh vorrei vedere Guarda che comunque giorno Quindi la festa È stata un disastro Cioè io ragazzi Non so cosa dire Mi hanno Alla fine Possiamo fare Mi hanno distrutto Una casa Senza motivo Ok mettiamo tutti gli oggetti Qua dentro Certo Mettiamo la spazzatura Sotto il tappeto Allora se lui tornerà Pensa un minuto Ci stanno a feste Invece se sistemiamo Tutti in tempo Ah stanno sistemando Ok dai Allora se stanno sistemando Non posso arrabbiarmi Ok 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 Non se ne accorgerà mai Ok lo dice Ormai l'abbiamo chiamato Perfetto Beh guarda Alla fine Cioè possiamo fare una cosa Vabbè dai ragazzi Non hanno fatto niente di male Alla fin fine Hanno riordinato Hanno usato la mia cassa Senza il mio permesso Però non si sono comportati male Che cosa scusa Beh festeggiamolo lo stesso Guarda Stappiamo subito questa No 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 Ha mangiato la mia mela Mela d'oro OP Io ci avevo messo una vita A trovarla Tranquillo Kendall È solo un gioco È solo un gioco La puoi rifare Puoi ritrovare Quella mela d'oro OP Non ti preoccupare Loro sono tuoi amici Allora Io adesso vado a controllare Immediatamente Se hanno rovinato qualcosa In casa Se hanno sistemato tutto quanto Bene Non ci posso credere Ha mangiato la mia mela d'oro OP Chissà quanto tempo Ci avevo messo io a trovarla Non mi ricordo neanche Mesi probabilmente Non mi ricordo neanche Come si trova Forse L'avevo trovata nel tesoro Sott'acqua Non mi ricordo Qui non c'è stata Nessuna festa Mmm Certo bella faccia Certo Non c'è stata nessuna festa Fammi vedere se Hanno riordinato Tutto quanto per bene Beh sai Sembrerebbe almeno Che abbiano riordinato tutto Oh c'è un blocco Ah ve lo siete dimenticati eh Ecco la prova La prova Vi ho colto in flagrante Beh ragazzi Che dire Adesso ho scoperto Chi ha mangiato La mia mela d'oro OP Però ancora Non so Chi ha rubato i miei diamanti Perché loro nel video Non li hanno rubati Quindi Chi è stato In ogni caso Lasciate un bel mi piace Se vi è piaciuto Questo video reaction E fatemi sapere Qua sotto nei commenti Con cosa potrei vendicarmi Perché ovviamente Devo vendicarmi Mi hanno fatto uno scherzo Entrambi Mentre io non c'ero Facile che quando il gatto Non c'è i topi ballano No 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 Adesso io ci sono E mi vendicherò Dal vostro Kendall è tutto E noi ci vediamo domani Con un prossimo video Ciao Allora Kendall Ti chiedo scusa Se ho mangiato la mela d'oro Ma in realtà È stata bella la faccia Un po' ti ho mistigato Poi è una bella succulenta Comunque Fatto sta che Te la ritroverò Parola di pirata E ti darò Un'altra mela d'oro Promesso